Bisogna sempre essere ubriachi, tutto qui. È l'unico problema per non sentire l'orribile fardello del tempo che vi spezza la schiena e vi piega per terra. Dovete ubriacarvi senza tregua. Ma di che cosa? Di vino, di poesia o di virtù? Come vi pare? Ma ubriacatevi. E se talvolta sui gradini di un palazzo, sull'erba verde di un fosso, nella tetra solitudine della vostra stanza, vi risvegliate perché l'ebbrezza è diminuita o scomparsa. Chiedete al vento, alle stelle, gli uccelli, l'orologio, a tutto ciò che fugge, a tutto ciò che geme, a tutto ciò che scurre, a tutto ciò che canta, a tutto ciò che parla. Chiedete che ora è. E il vento, le onde, le stelle, gli uccelli, l'orologio vi risponderanno. È ora di ubriacarsi. Per non essere schiavi martirizzati dal tempo, ubriacatevi. Ubriacatevi sempre di vino, di poesia o di virtù. Come vi pare? Grazie a tutti